Viene sempre da Roma Tor Vergata, Tiziana Napoleone Tiziana Napoleone ci delizierà con l'amore malato L'amore malato, ho trovato l'amore Ho trovato l'amore, quello che ti fa battere il cuore Ti emoziona e ti fa abbandonare Corpo e mente, è durato poco Poi, solo disperazione, infonda il cuore Che nessuna medicina, nessun anestetico può medicare Un amore malato, disturbato, tanta gelosia dimostrata Ma solo menzogna è stata Erano parole, bugie, per un fine che s'ha udito Alla fine si è palesato in tutto il suo essere malvagio Buongiorno Tiziana Centro, premia sempre Davide Forse non è... scusami, forse hai sbagliato a prendere il... No, infatti... aspetta, è questo... ci siamo... No, no, non, non... allora, questo, questo... Ci siamo confusi Tiziana Napoleone, eh... non è... non è... La medaglia La medaglia, ok, perfetto Dammi qui la medaglia, ci siamo un po' confusi Ok Fotodirito Tiziana Napoleone, Tori Vergata Grazie.